Musica La conosci da sempre Non voglio fare selfie Se mi ricordo Penso Grazie Questo è mio Ciao Guarda che bella donna Guarda che bella donna Guarda che è unica in Italia Guarda che bella Ci sono Surace Scusami Che bello Sì Grazie Ma se non era un caffè di questi Guarda che bello E guarda che ti faccio vedere adesso Vieni qui Però facciamo Stai girando Che bello Te l'avevo fatto Paolo Che bravo E' stato bellissimo Una bella intervista Una nuova brochure Per venire Bellissimo E' marmo E' marmo E' marmo E' scurita Un subito Io sono ancora più utile No No Amplificeremo il tuo messaggio Grazie Grazie Amplificeremo il tuo messaggio Grazie Grazie E adesso investiamo questo Bravo E' marmo il riccio che vi sto Guarda che Ma se hai riccio che vi sto anche a Venezia Grazie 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 E' un galantumo Troviamo i tartufi Ratner dove sei? Non capire Tutti l'oro C'è un grande camo Fattile Vediamo Vediamo Il percepito Il Jacquelin Dovino in francese Dove è trovato Non più questo lo piace Il più importante Adner di Rovino Anche simpatico Vedi che qui non ce la dà Questa è una esame sarnese Ma chi c'è? Non fuori a meno che giochi E poi si passa ai social Siamo guardati di social I periconelli Io appassavo la Maria Gelai Le hai manacamelle donche Sì Mi sono sempre decimente Parlavo Sapevi le cose Siamo guardati di social E qual è? Ma il vier Mi sono sempre Mi sono sempre diciamo Noi sono sempre decimente E' una misa Eccolo qua, Pasquale vuove, col suo Cristo. Eccolo qua, Pasquale vuole, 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 col suo Cristo. Grazie. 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 No, adesso no, adesso no, adesso no, adesso no. No, adesso no, adesso no, adesso no, adesso no. No, adesso no, adesso no, adesso no, adesso no. Grazie. Il Donini che ha fatto tutte donne, ha pregato tutte donne. No, no, ma è tranquilla, ma è tranquilla. Grazie. Il Donini che ha fatto tutte donne. Grazie. No, te lo dissi a Perugia e ti diceste, vittorio, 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 vittorio. Vesto la mia terra e indosso la mia storia, po' reale. Grazie. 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 Scusa. Ah, ecco, ah, ecco perché l'interessante, noi siamo qui, e poi Giorgiano Bruti, bravo, che è interessante, per passare qui qua a vedere cosa c'è, che non è la prima volta che la vedi, che è fra i tuoi e i suoi inclinati, quindi, simpatico, e poi c'è l'acquarellista, Angelo Scuderi. Angelo Scuderi l'acquarellista. Aspiero, l'intervista di Milano, l'intervista di Milano, è un po' di Milano, è un po' di Milano. E' un po' di Milano, è un po'. C'è un po' di Milano, è un po' di Milano. Non è stesso, però. Sì. Sì, ho voluto far rinascere questo luogo, assolutamente. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Ho fatto questo? Grazie. No, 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 no.